Cazzo vuoi da me, Yocan, ma smettila, no, ma vaga è buona a tutti, mi avete rotto le palle, lo volete capire? Oh, se io mi metto a piangere il suo motivo, perché ho dei sentimenti, brutto coglione? Adesso mi avete proprio stufato, perché io sopporto, ok, ma poi esplodo, come tutte le persone normali. Io quando mi son tagliato, ok, è perché c'erano dei motivi dietro, dei motivi vali, di cazzoni di merda, e voi facili appoggiarmi, di starmi vicino, cosa fate? Insultate mio padre, insultate la mia famiglia, mi mettete a insultarmi, fate schifo, riguardatevi, rispetto cazzo, rispetto per le persone. Stammi alla larga, Dio Bono, stammi alla larga, perché io oggi sono straschizzato che tu non ti immagini e non c'è, non avevo proprio bisogno della, della tua domandina del cazzo. Mi hai rotto, togliti, levati, evapora, dissolviti, consumati, brucia! Perché basta, basta, basta ragazzi, basta, basta! Io ho avuto i miei motivi per farlo, ok? Se piango i motivi, se mi taglio i motivi, sono cazzi miei ragazzi, sono cazzi miei! Smettetela, smettetela, fatevi una vita, morite, fatevi una vita, Dio Cristo il Signore che non se ne può più, non se ne può più, basta! Luca, basta, cazzo! Vieni qua sotto casa che ne parliamo, ma basta, basta, offendere dietro sto schifo di social network, state nella casa tua, Dio Cazzo! Basta, avete rotto! Dovete sospettare sempre una persona! Ma vaffanculo!